La Rona vince il derby con il Dormelletto e mantiene il primato in classifica, conservando 4 punti di vantaggio nei confronti del Fondotoce, vittorioso sul San Rocco. La squadra di Porcu si porta in vantaggio al 25esimo del primo tempo. Grande girata al volo di Nzekwa, uno dei giocatori più talentuosi e decisivi del campionato di prima categoria, e il risultato sbloccato. La partita è bella, con tanti capovolgimenti di fronte ed occasioni da una parte e dall'altra. La squadra di Patron Castelli trova il gol della sicurezza e del 2-0 al 32esimo del secondo tempo, proprio quando c'era una grande pressione dei ragazzi di Zanetti. Anche in questo caso il gol porta la firma di Nzekwa, travolgente nella sua azione di contropiede. Il Dormelletto, nonostante il doppio svantaggio, non molla e prova a riaprire il match a 5 minuti dalla fine. Squizzato, viene atterrato da Davi, rigore che Bobice trasforma, siglando così il gol del 2-1, risultato che non cambierà più.